Quando sarà finita, bisognerà sistemarsi, trovare l'amore, metter su famiglia. Amore? Tu pensi che uno come me non sappia cos'è l'amore? E ora me lo dirai. Certo, è bellissimo ma faticoso. Serve ammirazione, devozione, attrazione e rispetto. Gris, è profondo da parte tua. Beh, lo dico per esperienza. Bello come sono, faccio strage dei cuori. Ah, chiaro. Stiamo per uscire da Liberspazio. Siediti. Crescono in fretta. Crescono in fretta. Crescono in fretta. Siediti. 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 Cos'è successo? L'impero sta divorando le risorse naturali di Kashyyyk. I Wookiee sono stati schiavizzati o esiliati. C'è mancato poco, ragazzo. Non dovevi tenere d'occhio i monitor. Guerriglieri, i Wookiee e gli stranieri tendono un'imboscata a un convoglio imperiale. Hanno dei camminatori in arrivo. Forse Tarful è con loro. Tarful potrebbe essere dovunque, anche morto e sepolto, che è la fine che faremo anche noi se ci infiliamo in mezzo alla battaglia. Non ci rimangono altre opzioni e moriranno se non li aiutiamo. Che cosa ha in mente? Sabotaggio. Subracca demolivo camminatori. Ne dirotterò uno. Ma sentilo il ragazzo. Si crede ancora nelle guerre dei cloni. Capitano, avviciniamoci ai camminatori. Che cosa? Sta a sentire. Quei camminatori servono anche da trasporto truppe. Quando entri fai molta attenzione. Ed ecco che entra in scena Gris il mitico. Ehi, fammi un favore. Cerca di sopravvivere. Lo aggiungerò al piano. Se hai deciso di saltare, fallo adesso, ragazzo. Pronto a nuotare, BD? Sì! Woohoo! Sei pronto? Ministro? . . . . . Grazie a tutti. Dobbiamo arrivare lassù! Bene! E adesso? Non manca molto. Bene! Grazie, BD. Saliamo in cima! Grazie a tutti! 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 Cal... Grazie a tutti! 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 Ehi! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Ehi! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Ehi! Aiutiamo! e a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! e i Jedi! Grazie a tutti! Grazie a tutti! e a tutti! e... e...